la gallinella rossa c'era una volta una gallinella rossa abitava con un gatto, un cane e un'oca un giorno trovo dei chicchi di grano chi mi aiuta a seminarvi? io no! risposero gli amici vado da sola disse la gallinella vedrete che campo di grano chi viene a togliere il grano? chiese la gallinella io no! risposero gli amici la gallinella tagliò il grano e lo macinò al mulino ma adesso chi mi aiuta a portare la farina? io no! risposero gli amici la gallinella portò a casa la farina e iniziò a impastare più tardi dal forno uscì un buon pane che è il pane? esclamarono gli amici possiamo assaggiarne un po'? e la gallinella rispose no! no! e no! a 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